E' l'ultima, e me la mangio io Eh si vede, domenico Scusa, ora dimmi tu Eh, apri Vai, vai Al centro, Antonio Ma di veri, eh, fac���i una foto Marco, Marco, vieni qua, guarda noi Marco, asciugavano bagnata Sei una stronza Non l'abbiamo bevuto niente L'infarto gli sta prendendo Dai fatti la pianta a me Ma Giorgio Se non riparo lo riprendo Dai Giorgio lo rifai che se vuoi riprendere la macchina buonina Non fai più che a zappire da ogni volta E' la prima parte che vuoi riprendere il primo anno E' la prima parte che vuoi riprendere il primo anno Ma vera E' la prima parte che vuoi riprendere il primo anno